Una parola di speranza, una parola di luce, di serenità in questo mondo dove purtroppo la speranza ormai sta finendo. Nel momento in cui io l'ho cercato, il Signore si è fatto conoscere, Gesù Cristo si è fatto conoscere e mi ha fatto sentire quell'amore di cui io avevo bisogno. In te Gesù c'è vittoria. Riconoscere i propri errori ci aiuta ad andare ai piedi del Signore, colui che è pronto a perdonare i nostri sbagli e i nostri peccati. Grazie a tutti.